Oggi una ricetta di pesce particolare, pasta alle vongole. Mattia Catapan, Enrico Sgarbossa, Coco e Crossabili. Oggi facciamo la mia ricetta preferita di pasta, delle vongole, del prosecco, il peperoncino, il limone, il prezzemolo fresco, gli spaghetti e l'olio extravergine di oliva. Per questa ricetta ci vuole una pentola bella larga, ben calda. Procedi pure con il peperoncino, Mattia. Poco, se no poi picca. Vado a mettere pure in pentola. Adesso metti pure i gambi del prezzemolo, solo i gambi perché il profumo del prezzemolo è nei gambi. Interi e Sì, butta un filo d'olio extravergine. procediamo con le vongole. Quando arriva a temperatura, sfumeremo con un goccetto di vino bianco. Facciamo evaporare bene il vino e copriamo per qualche secondo. Motivo che bisogna aspettare a far evaporare il vino? Il vino deve sempre evaporare, altrimenti la tannicità del vino poi ce la ritroviamo nel piatto alla fine. Puoi coprire, Mattia? Qualche minuto è passato, apriamo e vediamo il risultato. Come vedete, qualcuna si è aperta. Mattia va pure a pesca adesso. E vai con la pesca. L'acqua bolle, andiamo, buttiamo gli spaghetti. Spaghetti sempre interi. Dopo aver tolto tutte le vongole, ripropariamo il fondo per fare i nostri spaghetti. Sempre una puntina di peperoncino, un filo d'olio extravergine di oliva e andiamo a filtrare la nostra salsa. Perché Il motivo di questo passaggio? può darsi che nelle vongole ci sia una rimanenza di sabbia. Filtrata la salsa, lasciamo ridurre appena appena e poi mettiamo tutte le nostre vongole. Lasciamo scaldare e non dobbiamo far altro che aspettare i nostri spaghetti. Prepariamo il prezzemolo per il nostro amico chef. Triturato, mi ha detto non schiacciato, ma tagliato. E questo servirà a completare il nostro piatto con una grattugiatina di limone. Come al solito andiamo a mettere un po' di acqua di cottura della pasta e andiamo a scolarla. A fuoco vivo andiamo ad amalgamare bene. Un filo d'olio extravergine. Siamo pronti per impiattare. Bello. E poi per Il concludere. prezzemolo fresco appena tritato sopra, una bella grattugiata di limone per dargli freschezza. Cotto Cotto e e crostabili. crossabili.